buongiorno amici di karaoke passion iniziamo un'altra puntata buongiorno a tutti fermo e restante nel luogo dei miei natali delle mie battaglie normali oltre le barche oltre pescatori ritrovo te che hai sempre voglia di andare in ogni cosa che manca dentro me ti vedrò ma sai tutto va irraggiungibile nel buio dietro le nuvole cerca nel punto più fragile riesci a sentire il rimpianto di te parli del mondo che hai visto e che non vedrò ma sai qui l'orizzonte al tramonto ancora non stanca mai qui l'orizzonte al tramonto chiama e non smette mai tutto va irraggiungibile oltre noi oltre le nuvole se cerchi nell'impianto di te bravo bravissimo maggiore il maggior numero di brani da voi proposti quindi vado avanti con le vostre cover cristina scusa volevo ricordare a tutti che attento noi mettiamo i brani diamo la precedenza ai brani delle persone iscritte alla nostra web radio quindi mi raccomando iscrivete così noi vi facciamo ascoltare anche a voi altri allora adesso è il turno di un altro a nostro carissimo amico stiamo parlando di Ciro D'Urso con il suo brano che ha appena postato vi ricordo che Ciro D'Urso non ha basi musicali se la fa lui lui suona il piano e ci diletta con i suoi brani a voi Ciro D'Urso e ogni volta che viene il giorno ogni volta che ritorno ogni volta che mi ricambino di mi sembra di averti vicino ogni volta che mi guardi intorno ogni volta che non me ne accorgo ogni volta e ogni volta che non sono corrente ogni volta che non è importante ogni volta che qualcuno si preoccupa per me ogni volta che non c'è proprio quando la stavo cercando ogni volta ogni volta quando ogni volta quando ogni volta quando Grande Ciro, bravissimo È veramente un artista Un artista veramente Ciro Complimenti Bravissimo Ciro Allora ragazzi Io come ho già detto nel gruppo Il nostro gruppo si sta avvicinando A un traguardo importante Certo, a quasi mille iscritti Quindi noi accettiamo delle proposte Per vedere come festeggiare Quando abbiamo il millesimo scritto Quindi fatelo sapere Scusatemi ma Purtroppo In quel periodo della dislessia Voleva Io traduco quello che ha detto Cristina Accettiamo Delle vostre Suggerimenti, delle vostre proposte Come festeggiare questo Traguardo importante Ora vanno le chiacchiere È il turno di New York, New York Una cover di La nostra Bravissima Stefania Tavecchia New York To find a king of the hill Top of the hill My little town I'm mad in a way I'll make a brand new star of it In old New York If I can't find it there I'll make it anywhere It's up to you New York New York Bravissima Un fenomeno Stefania è veramente da Bribili Bravo Proprio complimenti Allora ragazzi Io come ho detto nell'altra puntata Nella puntata precedente Però non l'avete sentito molto Perché l'audio era basso Volevo avviare un'iniziativa Delle richieste Cioè che voi iscritti Vi chiedete a un altro iscritto Vostra scelta Di dedicare una canzone Di un brano Che vi piace di più Ed è una cosa carina Nel senso Movimentiamo un po' il gruppo Dai ragazzi Beh io ho già fatto delle richieste E sono stato accontentato immediatamente Da Simona Marino Che ha fatto un cover di Jim Diamond Eccezionale Bravissima Quindi complimenti a Simona Marino Perché è davvero una grande interprete E ora io proseguirei Con un altro Un altro pezzo da 90 Del nostro gruppo Ed è anche un admin Ma non per questo Ho un occhio di riguardo Nessun confronto Assolutamente no Anzi spesso contratto Conte male Perdona di Walter A Sting Avenue Una cover di Walter Sardi Ma non per questo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti